Di dove sei? Grecia Krono, Germany Stuttgart Manchester Maestato a Napoli Per prima volta in Napoli It's my first day E hai già mangiato la pizza? British version of Italian pizza You buy it and it's frozen and you put it in the oven at home I did, but not in Napoli Hai ascoltato la pizza Margherita Che è di Napoli Ed ecco a voi sua maestà la pizza Margherita Oh Oh So nice Nice Pure love E monumentale Aspetta La pizza Margherita è il simbolo del patrimonio culturale e culinario italiano È diffusa in tutto il mondo Ma non tutti sanno che è nata qui a Napoli Nel 700, forse nel 1889 In onore della regina Margherita E da quest'anno l'arte del pizzaiolo napoletano è patrimonio dell'UNESCO Da ganas de comerla Chiero provarla, puo provarla Ora Puoi provarla Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Che sia Si Grazie, grazie. La migliore pizza che vi all'anno mangia. Oh no. Le people in Naples are so lucky. Probably won't be amazing. Leapolitan pizza is the best. But I think English coffee is better.